Perfetto! Ti sei innamorato? Mi sei mancato. Passi, vieni in labio, smaghi, non pensi. Hai pensato che succede se ve la sceglia? Ce l'hai un desiderio questa sera? Niente rimpianti. Ho sbagliato, vero? Vedi che testina. Grazie Sammy per avermi messo in questa casina. La mia pagina. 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 Ho sbagliato! Perfetto. Qu'è si ne z甘is? Grazie.